lutto per la morte del piccolo Alessandro Izzi all'asilo di Porcellengo venerdì scorso. Questa mattina durante la messa nella parrocchia di Postioma l'invito di Don Graziano a sostenere la famiglia ma anche le educatrici che ora sono sotto shock. La Marca ancora nel mirino dei ladri. Venerdì sera una coppia di colombiani si è introdotta in un appartamento in via Don Milani. Sono stati scoperti e messi in fuga dai condomini braccati dai carabinieri. Ma lo stillicidio di furti continua, nuovi episodi tra Tarso e Mogliano. I carabinieri arrestano in flagranza un 57enne mentre sottraeva gasolio da una cooperativa in via Castellana, Castelfranco. La morte di Andrea Toffoli ieri a Spresiano, le indagini sono in corso, la dinamica appare chiara sotto sequestro, il semirimorchio. Nelle prossime ore i rilievi dello Spisal arriveranno in procura. Dal Comune di Treviso richiesto ufficialmente alla Prefettura un tutoring tangenziale sarà installato tra l'ospedale Silea, 30 gli incidenti registrati in un anno. Le polemiche per l'aumento delle indennità dei sindaci, parla il primo cittadino di Cessalto, prendo 1.000 euro lordi al mese, è assurdo alimentare l'antipolitica nei comuni e mostra la busta paga. È stata una domenica dai grandi numeri a Treviso, tante le manifestazioni, 100.000 le persone in centro, complice bel tempo, soddisfatto il sindaco Conte. Sport e solidarietà, 2 giorni di attività e di inclusione all'ippodromo di Treviso con decine di associazioni presenti. Il cuore pulsante del Veneto a radunare tutte. Mirella Tuzzato. TG Treviso, buonasera, ben ritrovati. Una comunità in lutto per la morte del piccolo Alessandro Izzi, morto durante il riposino all'asilo di Porcellengo venerdì pomeriggio. Questa mattina durante la messa, siamo nella parrocchia di Postioma, Don Graziano ha invitato tutti alla preghiera e al conforto per la famiglia, ma anche per le educatrici. Siamo vicino anche agli educatori e alle educatrici, perché non è facile in questi anni e svolgere un ministero, lo chiamo così, di educazione e di insegnamento. Vogliamo essere vicini e incoraggiarli davvero. Grazie per tutto quello che fa. È una comunità intera, quella di Postioma, di paese, ad accogliere con un applauso sentito l'invito questa mattina dal pulpito di Don Graziano Santolin a sostenere e pregare per la famiglia del piccolo Alessandro e per le educatrici che venerdì pomeriggio lo hanno raccolto esanime dalla culletta in cui stava riposando. Chiede Don Graziano rispetto e silenzio anche per queste educatrici oggi sotto shock, cui solo l'autopsia, che presto sarà eseguita sul corpo del piccolo Alessandro, potrà dare una risposta. Don Graziano ha parlato con la maestra, insomma, che l'aveva in custodia, insomma, questo bimbo, e gli ha dato coraggio perché la maestra era proprio disperata, insomma, non aveva più voglia di andare a lavorare il giorno dopo. Quando succedono queste cose gravi non è semplice. Al circolo Noi, chi gestisce la struttura, è stato informato proprio da Don Graziano venerdì sera di ritorno dal pellegrinaggio in Istria con queste parole. L'ha dato da mangiare, poi come al solito poi l'ha messo sulla culla per farlo addormentare. Alle 3 è andata per riprenderlo, l'ha trovato senza sensi e ha chiamato subito l'autoambulanza. La mattina dopo la notizia si è subito diffusa in paese, lasciando sgomenti. L'ho saputo ieri sera da mio marito, loro non hanno detto niente a nessuno, giustamente era così, però io sono rimasta malissimo, anche perché proprio li vedo passare che mi salutano per i buchetti e erano tutti felici, quindi un asilo che funziona benissimo. In mattinata, davanti al grande cancello della struttura di proprietà della parrocchia data in affitto per l'attività di nido, qualcuno ha appeso questo mazzo di fiori bianchi. Ieri il sopralluogo dei carabinieri, questa mattina quello della proprietà. Il sindaco Katia Uberti presto contatterà mamma Laura e papà Kevin. A ieri so che erano ancora ricoverati in ospedale, ovviamente la famiglia è turbata come siamo turbati noi amministratori ma anche la comunità di paese. È necessario stare più vicino possibile alla famiglia, anche perché il dolore lo porteranno per tutta la vita, un dolore inconsolabile. Un evento traumatico per la famiglia e per la comunità. Ora bisogna fare quadrato, dicono gli amministratori e gli psicologi. È quel tipo di dolore che nessuna famiglia vorrebbe trovarsi ad affrontare, ma direi che nessuna comunità vorrebbe mai trovarsi ad affrontare un dolore così grande. Ed è necessario che ora tutta la comunità si stringa attorno alla famiglia per far sì che il dolore della morte non diventi a sua volta un dolore mortifero, cioè un dolore
dal quale la famiglia non può più riprendersi. Per sopravvivere a un dolore così profondo come la morte di un bimbo di nemmeno 1 anno serve l'aiuto di tutti. Quello che deve avvolgere i genitori del piccolo Alessandro deve essere un abbraccio collettivo. Kevin e Laura non vanno lasciati soli in un vortice di angoscianti perché. Il rischio più grande quando ci sono delle morti senza cause è che non si riesca a farsene una ragione e che in qualche modo si cominci a cercare dei colpevoli, che si cerchino fuori o che si cerchino anche all'interno. Quindi genitori in questa situazione lasciati soli possono farsi una serie di domande. Non sarebbe successo se io ero presente, lo avevo affidato alle persone giuste, quindi sicuramente hanno bisogno di contenimento da parte della comunità e giustamente un pensiero va rivolto anche a quelle educatrici che si sono trovate ad affrontare un evento di questa portata. Solidarietà alla comunità di paese, alle stesse educatrici, arriva anche da Roncade, decisivo il ruolo degli enti locali, dei comuni. C'è lo sconforto dei genitori che sono i primi chiaramente a vivere questa situazione terribile, ma c'è anche lo sgomento per esempio di tutta una struttura educativo-formativa che deve continuare a svolgere il suo lavoro e pensate con che animo può farlo. La vicinanza è probabilmente lo strumento più forte che si ha in questi momenti e soprattutto evitare che appunto la comunità si disgreghi. Non è semplice, però chiaramente è l'unico strumento che abbiamo in questo momento. La Marca trevigiana ancora nel mirino dei ladri. Venerdì sera una coppia di colombiani si è introdotta all'interno di un appartamento in via Don Milani, sono stati visti da alcuni residenti e sono stati fermati dai carabinieri. Io ero andata da mia figlia che abitava qua davanti, vengo a casa, dopo un'ora mi hanno fatto il macello, portato via tutto. Che ora era? Allora, verso 6:30, 7. Erano le 6:30 anche venerdì. Fortuna ha voluto questa volta che nella terrazza accanto vi fosse una condomina di 57 anni e giù in giardino il marito con un'altra persona. I ladri non hanno così avuto scampo. Al grido al ladro, i malviventi sono scesi di corsa, trovando in giardino il signor Michele Nastasi e un altro condomino che hanno cercato di fermarli. In quel momento in via Don Milani transitava una pattuglia dei carabinieri in borghese. Era in corso infatti un servizio di controllo del territorio perché gli stessi condomini avevano segnalato la presenza di persone sospette. A confermarlo un altro residente. Diversi sono stati i furti in quartiere negli ultimi mesi. Da giugno ad oggi è la terza volta che succede. C'è stato il famoso furto di quest'estate fatto mentre i proprietari di casa erano all'interno dell'abitazione e la signora era in doccia e il signore era in salotto. Gli ultimi piani so che hanno tentato tante volte. Quindi usando la pensilina? La pensilina o la porta aperta? Perché purtroppo anche la porta non è sempre chiusa. A casa di Letizia Cattelan sono arrivati 10 anni fa i ladri usando la pensilina come scala. Sono scappati lo stesso dal balcone, hanno fatto tutto il giro del giardino, hanno saltato e sono andati fuori nel parcheggio della lì. I due malviventi saranno fermati alla fine dai carabinieri dopo un inseguimento a piedi. Si tratta di due colombiani di 26 e 28 anni. Nella fuga hanno lasciato cadere questo cacciavite e una pinza di precisione a scatto. Erano avvolti dentro fogli di giornale. Addosso i militari hanno trovato anche dei guanti. I due sono stati denunciati per furto e resistenza a pubblico ufficiale. Una zona comunque tranquilla, dicono i residenti. Tutti i condomini comunicano tra di loro attraverso i giardini, separati da un muretto alto poco più di 1 metro. Diversi gli appartamenti che negli anni hanno installato telecamere private. Mi fa impressione quelli col piano terra, io sono al primo, il piano ammezzato mi spaventa che si infilino. Nuovo raid di furti nella Marca dopo i colpi messi a segno a Colle Umberto. La scorsa notte i malviventi hanno colpito nei comuni di Mogliano Veneto e Tarzo. Diversi furti denunciati ai carabinieri di Treviso, 3 i colpi a Tarzo, 2 a Mogliano. La modalità sempre la stessa, effrazioni con scasso. I malviventi hanno portato via monili in oro e denaro contante per poche migliaia di euro. Indagano i carabinieri e nella stessa notte i carabinieri della compagnia di Castelfranco hanno colto in flagranza un 57enne mentre sottraeva da una cooperativa di via Castellana del gasolio prelevandolo da uno dei mezzi posteggiati, oltre ad un tavolo e 4 panche. L'uomo
57 anni, è stato arrestato. Siamo a Spresiano, ora la morte di Andrea Toffoli, le indagini sono in corso e la dinamica appare chiara. Sotto sequestro il semirimorchio, nelle prossime ore le determinazioni dello Spisal arriveranno in procura. La sponda posteriore del camion è calata su Andrea Toffoli come una mannaia senza lasciargli scampo, mentre l'uomo era accovacciato per delle operazioni di pulizia sul retro del mezzo. È una dinamica chiara quanto letale, quella che stanno ricostruendo i tecnici dello Spisal supportati dai carabinieri, talmente chiara che non è detto che sul corpo del 48enne di Arcade venga effettuata un'autopsia. I rilievi e gli incartamenti sull'incidente alla ditta Canziana di Spresiano saranno trasmessi in procura nelle prossime ore. È lì che verranno definite eventuali ipotesi di reato e iscritti nel registro possibili indagati. Di certo la strada dell'omicidio colposo sembra tracciata. Sotto sequestro risulta solo il semirimorchio, non la motrice del mezzo. Ci sono però diversi punti da chiarire. Innanzitutto capire perché il portellone del camion si sia chiuso improvvisamente, se per caso siano ceduti i perni. Resta il fatto che ancora una volta la Marca piange un'altra vittima sul lavoro a poche settimane dalla tragedia di Cadiraio a San Polo di Piave. Per i sindacati la misura è colma, servono più controlli e quindi stanziamenti ad hoc, dice la CISL. Dove prendiamo le risorse? Io credo che oltre a fare debito pubblico ci sia bisogno di interrogarsi se non si debba fare finalmente una seria lotta all'evasione fiscale che consenta di investire risorse nuove e fresche proprio per potenziare i servizi, i controlli, il numero degli addetti. Troppa frenesia sui posti di lavoro, accentuata nel post-Covid, analizza invece la CGIL. C'è proprio la necessità di intervenire su quella che è la cultura nei luoghi di lavoro e su quella che è l'esigenza di accompagnare anche i lavoratori che entrano per la prima volta nel mondo del lavoro, che non si trovino da soli a dover affrontare una tipologia, un'attività e i rischi che questa attività comporta, insomma. Torniamo a Castelfranco con i controlli sulle strade da parte dei carabinieri, 200 le persone che sono state identificate, un'ottantina i veicoli controllati, 9 contravvenzioni elevate per possesso di stupefacenti, una patente ritirata, circa 700 euro di sanzioni elevate per infrazione al codice della strada per eccesso di velocità e guida in stato di ebbrezza. Coinvolte nell'operazione anche le unità cinofile. Sempre sabato sera i militari dell'Arma hanno controllato 4 locali tra Istrana, Asolo e Castello di Godego, comminando sanzioni per 16.000 euro per inosservanza della normativa sul lavoro in materia di salute e sicurezza nei luoghi di lavoro. Ora lungo la tangenziale con le immagini, perché dal Comune di Treviso è stata richiesta ufficialmente alla Prefettura un tutor. Sarà posizionato tra l'ospedale e Silea. Che riteniamo che sia una proposta innovativa sicuramente per la città di Treviso e anche per la provincia di Treviso e che potrà garantire maggiore sicurezza rispetto agli attuali autovelox che sono installati, 2 in particolare, sulla tangenziale. Tratto particolarmente attenzionato anche per le numerose immissioni in entrata e uscita da e per il centro cittadino e che secondo le statistiche è quello in cui si registra il maggior numero di incidenti, più o meno gravi. Solo nell'ultimo anno sono stati circa una trentina, infatti, i sinistri in entrambi i sensi di marcia. Si tratta intanto di una domanda che ha fatto il Comune di Treviso per tramite appunto del comando di polizia locale, che ha proposto alla Prefettura, perché alla fine sarà la Prefettura attraverso un gruppo di lavoro a decidere se ci sono i presupposti per installare questo tutor, in particolare in un tratto che va dall'ospedale verso Silea e anche nel tratto della corsia opposta. Un autovelox particolare capace di misurare e tenere traccia della velocità media dei veicoli in transito per stanare chi corre sempre oltre i limiti di velocità. Il tutor, fa sapere il comandante, è uno strumento che può consentire una maggiore sicurezza rispetto agli autovelox canonici. Quindi il tutor che misura la velocità media da un punto all'altro può garantire una velocità più bassa in un tratto molto più lungo, evitando brusche frenate davanti all'autovelox. Quindi riteniamo che sia un progetto interessante, innovativo, e mi sembra che il prefetto in qualche modo si sia espresso anche in modo positivo su questa idea. Le polemiche sull'aumento dell'indennità dei sindaci, parla il primo cittadino, dice Salto, prendo 1.000 euro lordi al mese e fa vedere la busta paga. E quindi ci troviamo in situazioni in cui poi leggi i giornali e vedi che è arrivato Babbo Natale, insomma ti
ti dà un po' fastidio. Non nasconde la propria amarezza Emanuele Crosato, sindaco di Cessalto, nei giorni in cui forte la polemica sugli aumenti delle indennità ai primi cittadini in base alle dimensioni dei loro municipi, dal 60 al 100% in più per quelli maggiormente popolosi. Il provvedimento voluto dal governo Draghi ora è legge, ma avverte Crosato attenzione alle generalizzazioni. La vita, in particolare nei piccoli e medi comuni, è tutta un'altra cosa. Ecco dunque l'importo della sua indennità mensile, mostrata in diretta nel corso della nostra prima edizione: 1.008,85 €, la cifra bonificata lorda. Dobbiamo togliere il 35% il mio scaglione IRPEF, e quindi questa è anche un po' frutto del fatto che io ho voluto continuare la mia attività, quindi io lavoro e quindi ho già una riduzione del 50% come prevede la legge, e non ho mai chiesto finora un euro di rimborso spese o quant'altro, per mia scelta, perché altrimenti fra 5 anni mi ritroverei in un mondo del lavoro completamente cambiato e farei fatica proprio personalmente a ritrovarmi, e quindi ho deciso di continuare comunque la mia attività pur avendo questa possibilità, quindi dandomi questa possibilità di andare in aspettativa, e quindi prenderei i 2.000 euro lordi. Crosato inoltre di tasca sua paga circa 600 euro annui di assicurazione per lo svolgimento delle funzioni, così come la stragrande maggioranza dei colleghi. Il nostro continua a essere servizio civico, ribadisce, togliendosi più di un sassolino dalla scarpa. È veramente ridicolo che si vengano a prendere i soldi, i costi della politica sui comuni. E poi c'è il caro bollette che pesa sui municipi. Andiamo a Silea, è stato necessaria una variazione di bilancio per far fronte agli aumenti. Sentiamo il sindaco. Abbiamo dovuto intervenire sul bilancio comunale con una variazione di circa 40.000 euro per appunto adeguarci ai nuovi aumenti che ci sono stati. 40.000 euro, a tanto ammontano gli aumenti dell'energia elettrica per il comune di Silea, che proprio nelle ultime ore si è trovato costretto ad approvare una variazione di bilancio per la medesima cifra. Il caro bollette dunque continua, come già accaduto lo scorso anno, a incidere sulle casse del municipio. La bolletta dell'energia elettrica incide anche quest'anno, anche rispetto a quelle che sono le previsioni che abbiamo fatto. Per ora gli aumenti riguardano l'energia elettrica, ma nei prossimi mesi si dovranno fare i conti anche con le bollette del gas. Alle amministrazioni comunali è data la possibilità di applicare l'avanzo anche alle spese correnti strada percorsa a Silea. Noi abbiamo dovuto erodere il cosiddetto avanzo di bilancio per poter pareggiare i conti. Per questo tipo di importi della serie è sempre utile avere un accantonamento per opere di asfaltatura e messa in sicurezza, viabilità, anche per cosiddetta spicciola, e purtroppo una parte di queste risorse sono state destinate agli aumenti energetici. Un anno di governo Meloni alla prova dei sindacati. La CGIL conferma l'intenzione di scendere in piazza il 7 di ottobre contro il governo. Sono mancate, spiega il segretario Visentin, le riforme strutturali. Il gol lo hanno subito i lavoratori dipendenti e i pensionati, anzi hanno subito una tripletta. In partita, dove il campo è il primo anno di governo targato Meloni, gol ancora non ne sono stati fatti, ma nemmeno subiti. Il vero sconfitto rimane per la CGIL, il lavoratore. È la lettura schietta che fa di questi primi 365 giorni di governo il segretario Mauro Visentin, che porta a sostegno delle ragioni che riporteranno in piazza il sindacato il 7 di ottobre i dati sulla perdita del potere d'acquisto delle famiglie. Non si è intervenuti sulle buste paga, non si è intervenuti su il tema dei rinnovi contrattuali, non si è intervenuti rispetto alla precarietà, non si è intervenuti rispetto alla salute e sicurezza nei luoghi di lavoro. Questi sono tutti gol subiti perché qualcuno ha voluto tirare a porta vuota. Troppo grande il divario tra chi usa il proprio stipendio per fare la spesa, dice Visentin, e l'inflazione in questo caso ha pesato almeno per il 15% rispetto a chi ha altri tipi di reddito. Denunciamo
rilevavamo il fatto della perdita di potere di acquisto degli stipendi medi di circa nell'anno 2022 di circa 2.600 euro, il che vuol dire 2 buste paga medie, tanto per essere chiari. Roma, piazza San Giovanni, sarà l'occasione di manifestare disappunto di fronte alle richieste mai ascoltate poste al governo. Per i sindacati, infatti, questo governo non ha portato benefici per chi vive di pensione e del proprio lavoro. Pochi secondi di pubblicità, tra poco. TG Treviso, buonasera, ben ritrovate. Ripartiamo dal centro storico. È stata una domenica dai grandi numeri, 100.000 le persone che sono arrivate in città, complice il bel tempo soddisfatto il sindaco Mario Conte. Dal Tiramisù Day al Treviso Comic Book Festival alla festa delle famiglie sulle mura, quindi una città davvero strapiena di gente, di turisti, di famiglie, di sorrisi, di allegria e di tiramisù e di solidarietà. Gli ingredienti per la domenica perfetta c'erano tutti e il meteo ancora estivo ha fatto il resto, segnando presenze record in un centro città presidiato dalle forze dell'ordine. Attraverso i lettori targhe posizionati all'ingresso della città abbiamo calcolato che a metà pomeriggio le presenze a Treviso fossero circa 80.000, ma non escludiamo che entro la serata la cifra possa raggiungere anche le 100.000 presenze. Numeri importanti che segnano nei fatti l'avvio della stagione autunnale in centro, basilare per il commercio, ma anche l'apertura del mese del bambino con tutta una serie di iniziative. Sulle mura circa una ventina le associazioni in festa che hanno proposto attività intrattenimento per i più piccoli, ma anche spazi di confronto per i genitori. Mettili qui che vediamo. Grande successo anche per la mostra itinerante del centenario dell'aeronautica militare a Palazzo dei 300, tantissimi visitatori che si sono messi in fila lungo i gradini della scalinata, 11.000 le presenze fino ad oggi, 3.000 nel solo weekend, il prossimo sarà l'ultimo. Bilancio positivo in tutti i sensi anche per Mario Conte, che porta a casa anche il titolo di giornata. Invito tutti a continuare a venire, a godersi le bellezze di una città straordinaria con un meteo fantastico. Vi aspettiamo a Treviso, sono davvero felice anche perché ho appena vinto la gara dei tiramisù dei sindaci. È la prima volta che faccio il tiramisù e sono arrivato primo. E c'è chi invece ha scelto di passare la domenica o il weekend all'ippodromo di Treviso con Mirella Tuzzato, che ha radunato decine di associazioni per un pomeriggio senza barriere. Ho iniziato a 7 anni a cavalcare i cavalli, ho fatto i centri estivi per 2 estati e poi dopo 11 anni ho voluto ritornare e sentirmi in libertà con un cavallo. Il valore della rete, mettersi insieme per l'inclusione e lo sport e stare insieme ha una valenza incredibile. L'ippodromo di Treviso apre le porte all'inclusione, 2 giorni tra stand e attività ludico-pratiche, un'occasione per conoscere, fare esperienza di nuovi sport e essere a contatto con gli animali. Treviso, Silea Roncada e tanti protagonisti di questa 2 giorni organizzata da Mirella Tuzzato. Per noi farci conoscere e dare un risalto all'attività sportiva di qualsiasi genere in questa giornata è per noi una buona opportunità, sia per farci conoscere ma anche per far capire a tutte le persone con disabilità intellettive e relazionali che possono accedere a qualsiasi sport. Lo sport può insegnare tante cose, insegna il fair play, il rispetto delle regole, il gioco di squadra e aumenta la possibilità dei ragazzi a scuola, quindi viva lo sport, ma viva lo sport a scuola. Tutti gli sport presenti, uno sport senza barriere che aiuta a forgiare la propria autostima, un messaggio ai ragazzi ma anche alle donne. Questa giornata noi chiediamo a tutte le società di essere presenti per presentare le discipline, anche quelle che normalmente non vengono prese in considerazione dalle donne, come il calcio o il rugby o la canoa, che magari storicamente sono più relegate in un ambito maschile.
perché possono far tutto e lo devono fare perché prendere consapevolezza del proprio corpo, della propria forza, della propria resistenza, della propria volontà è un importantissimo tassello per poter imparare anche a reagire di fronte a certe violenze domestiche. E sfruttare questo posto non come ippodromo d'élite, ma come ippodromo per le famiglie, dove si può fare una passeggiata, a leggere un libro, tantissime cose, lontano dai rumori del traffico, lontano da tutto, dove puoi staccare la spina. Questo è un altro obiettivo. C'è anche questo, ci siamo, venite, partecipate, fate comunità, questo è il messaggio. E a proposito di inclusione, vi facciamo vedere il percorso per ragazzi autistici realizzato al villaggio delle Zucche di Villorba. Si tratta praticamente di un tragitto che il sindaco vorrebbe fare sostenibile, inclusivo, e con dei segni, con delle mani, con delle indicazioni specifiche che loro possono riconoscere per accedere ai vari tipi di negozi, ad esempio alimentari, farmacia o qualsiasi tipo, in modo tale che loro abbiano visivamente e riconoscano e possono in qualche modo entrare. Sbarca in Europa il progetto di inclusività che il sindaco di Villorba, Soligo, vorrebbe realizzare nel suo territorio e di cui il primo cittadino lo scorso maggio ha parlato proprio con l'onorevole Conte, che punta a reperire i fondi da destinare ad un'iniziativa che potrebbe essere replicata anche in altri comuni. Un progetto che è inclusivo sia all'autismo e anche a quella disabilità minore, per poter rendere questi ragazzi in completa autonomia. Ma a Villorba l'inclusività delle persone diversamente abili passa anche attraverso il villaggio delle Zucche, inaugurato alla presenza di molti sindaci e del presidente del Veneto Luca Zaia. 300.000 zucche distribuite in uno spazio pari a 10 campi da calcio che per 33 giorni accoglieranno grandi e piccoli. Divertimento ma anche solidarietà, visto che ogni mercoledì di ottobre sarà dedicato ad una realtà che opera nel sociale con una semplice raccolta fondi. E appunto inclusività grazie alla rinnovata collaborazione con l'associazione Oltre il Labirinto, che ha visto i ragazzi affetti da autismo aiutare nella realizzazione di alcune installazioni del villaggio. L'inclusione lavorativa di queste persone qua e quindi per loro venire in campagna, spostare una zucca, fare qualche piccolo lavoretto vuol dire sentirsi parte di una società che li ama e che li vuole presenti in mezzo a loro. Oltre una quarantina i presenti ieri mattina alla Malga di Campocroce per la riscoperta del sentiero del Patriarca a Sarto, una delle tante iniziative aspettando il ritorno di Pio X nella sua Riese sabato prossimo. Ma lei è venuta più per fare un'escursione in montagna o per capire, diciamo, un po' la filosofia di Pio X? Per capire la filosofia di Pio X. Pensare un po' ai propri sentimenti interni in silenzio, che fa molto bene anche se vomitanti, e riflettere su quello che sta succedendo intorno. Un po' per capire un po' tutto, per capire la fatica che ha fatto Pio X e poi mettersi anche in gioco. Sono alcuni commenti degli oltre 40 cittadini che hanno risposto alla proposta del sindaco Matteo Guidolin per un sabato mattina alla riscoperta del sentiero del Patriarca. Una delle iniziative in attesa del ritorno di Pio X a Riese, previsto tra 7 giorni dopo una sosta in Duomo a Treviso. Partenza dalla chiesetta di Malga Campocroce, ripercorrendo un tragitto che l'allora Patriarca di Venezia compì nel 1901 a dorso di un'asina per benedire l'effigie della Madonna che le genti venete vollero in cima al Grappa. Era il 4 agosto, lo stesso giorno che 2 anni dopo lo vide designato Papa al conclave romano. Così come oltre un secolo fa i partecipanti non hanno utilizzato la comoda via asfaltata, percorrendo invece quello che oggi il Club Alpino Italiano ha indicato come il sentiero numero 100. Avevo qualche timore all'inizio perché il gruppo era eterogeneo, però ho visto che ci hanno seguito bene, con le giuste andature, con le giuste soste, abbiamo raggiunto tutti la Cima Grappa in tranquillità, quindi la proporrei per tutti ed è un bel percorso panoramico da Campocroce a Cima Grappa. Sicuramente è una scoperta anche per molti appassionati di montagna che hanno affrontato di buon grado anche i punti più faticosi della salita. Fatica? Un po'. Quasi un fioretto, veramente. È un pellegrinaggio vero e proprio questo? Sì, anche un po' un calvario, ma
Una volta arrivati però c'è stata la soddisfazione per l'obiettivo raggiunto e quindi da replicare. È stata un'esperienza che speriamo diventi una tradizione nel tempo in collaborazione col CAI, per cui il tempo ci ha graziato, è stata veramente una bella giornata. Un sentiero che fa bene al corpo ma soprattutto all'anima. Siamo partiti con un affidamento a Maria, qui sopra alla Madonnina ci siamo affidati a lei nuovamente, abbiamo affidato le famiglie e insieme alle famiglie anche la settimana che vivremo insieme spirituale a Riese con l'accoglienza delle spoglie di Pio X e accogliendo poi tutte le persone che verranno per vivere un momento di devozione e di fede. Fatemi un applauso, state bravi. Oggi a Quinto di Treviso è stata ricevuta una delegazione di Lugo di Romagna guidata dal vice sindaco Luigi Pinzi, dal capogruppo Fausto Casino e da Mauro Antonellini, storico del Museo Baracca. Ad accogliere gli ospiti all'arrivo in Piazza Indipendenza il gruppo Alpini di Quinto guidato da Severino Soligo e la sindaca Stefania Sartori. Giornata dedicata alla scoperta del territorio quintino con la guida del professore Eugenio Manzato, dove ha vissuto il famoso aviatore della Grande Guerra Francesco Baracca, originario appunto di Lugo. Durante il pranzo conviviale presso l'agriturismo al Sile di Santa Caterina, scambio dei presenti e consegna dell'assegno del valore di 5.500 euro raccolto durante il pranzo solidale organizzato il 10 di settembre dal gruppo Alpini e dalle attività commerciali di Quinto di Treviso. Con le immagini ora a Cison di Valmarino, 90 anni fa il mascarpone fu registrato e ottenne un marchio di fabbrica grazie al conte Girolamo Brandolini e al direttore della latteria di Cison di Valmarino, Remo Dolce. Ieri una serata a Castelbrando organizzata dal presidente della confraternita del mascarpone, Remigio Villanova. Era uno studioso profondissimo e si è innamorato del lavoro dei derivati dal latte. Ha portato la latteria a produrre derivati di primissima qualità, erano qualitativamente migliori che c'erano in Italia. 1930 la latteria di Cison di Valmarino, diretta da Remo Dolce, a parlare il figlio Gianmarco, esporta burro per i migliori alberghi d'Europa. 3 anni dopo queste stanze videro la nascita del mascarpone, oggi ingrediente principale del tiramisù. Ed è stato grazie al genio imprenditoriale del conte Girolamo Brandolini e di Remo Dolce che il marchio del mascarpone 90 anni fa fu depositato a Roma. A ricordare questo anniversario il presidente della confraternita del mascarpone 1933, Remigio Villanova, che ha radunato ieri una platea d'eccezione a Castelbrando, consegnando ai nipoti di Remo Dolce una medaglia. Siamo noi gli unici depositari di questa registrazione e del marchio in pratica del mascarpone. È stato un mio collega Giovanni Toffolati che ha trovato i documenti della registrazione. Diverse le confraternite presenti a realizzare il dessert rigorosamente tiramisù, gli allievi dell'Istituto Beltrame di Vittorio Veneto. Tra le portate storia e tradizioni con la congrega Radici e Fasioi e i maestri dello Spiedo di Alta Marca. Tra gli invitati anche il campione del mondo del tiramisù che ha sbaragliato 250 concorrenti da tutto il mondo, Giuseppe Salvador. La mia è la ricetta originale, la classica. Spero di contribuire a portare avanti sempre i prodotti italiani nel mondo. Sul palco anche la città della speranza. Per noi è indispensabile far conoscere questa grandissima realtà che è l'istituto più grande in Europa per la ricerca pediatrica, farla conoscere un po' a tutti gli imprenditori del Veneto, e qui ce n'è una buona rappresentanza per capire l'importanza della ricerca e quanto loro possono fare a sostegno della ricerca, perché con la ricerca si riesce a guarire, senza ricerca non si riesce a guarire. Come ogni domenica un servizio storico di Antenna 3 risale a questi giorni di 33 anni fa, lo schianto sull'aviosuperficie di Salgareda dell'aereo russo Sukhoi che allarmò per mesi le popolazioni per le possibili conseguenze di contaminazione nucleare legate al mezzo sovietico. Non fu mai chiarita del tutto la causa della tragedia che, lo ricordiamo, avvenne durante un'esibizione acrobatica con una delle prime presenze russe dopo il crollo del muro di Berlino e la fine della guerra fredda. E allora, con il consueto servizio storico della domenica, torniamo al 1° ottobre del 1990 per rivedere quelle immagini e ricordare quell'episodio della nostra storia.
Sarà un'apposita commissione di tecnici nominata dall'Aeronautica Militare ad approfondire l'esito dell'autopsia condotta dal dottor Arrigoni, medico patologo dell'ospedale di Treviso, sul corpo del pilota russo Rimantas Stankiavicius, deceduto il 9 settembre scorso a Salgareda per l'esplosione del Sukhoi 27. L'esito dell'esame autoptico, a quasi 2 giorni dall'avvenuto decesso, avrebbe infatti rivelato la presenza di un tasso alcolemico pari a 40 nel sangue del pilota sovietico. Ma è proprio il periodo di tempo intercorso fra la morte e l'autopsia che rende problematica la ricerca della verità. Quali erano realmente le condizioni psicofisiche del collaudatore russo al momento dell'evoluzione su campo di pietra? Il punto interrogativo è destinato a rimanere tale ancora per diversi giorni. Se da una parte la soglia alcolemica tollerata è pari a 80, quindi molto superiore al livello della presunta intossicazione rilevata nel sangue di Stankiavicius, dall'altra l'autopsia, eseguita proprio a 48 ore dal decesso, difficilmente può risultare attendibile. Il tasso alcolemico riscontrato nel sangue del pilota russo prima del disastro potrebbe infatti aver sfiorato o superato il livello di tollerabilità, ma intanto non pare che l'esito dell'autopsia da solo possa realmente confermare lo stato di ebbrezza del pilota sovietico. Lo stesso sostituto procuratore Antonio De Lorenzi, che cura l'inchiesta, su questo punto è stato molto esplicito. La commissione nominata dall'Aeronautica Militare avrà tra gli altri anche il compito di effettuare ricerche su eventuali precedenti in modo da poter confrontare responsi già acquisiti con i dati relativi al caso Stankiavicius. E con il servizio di Antenna 3 che racconta la nostra storia ci fermiamo, siamo come sempre alle previsioni del tempo, grazie per essere stati in nostra compagnia e ancora una buona domenica, arrivederci. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato, a Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene. Benvenuti al Meteo. La tendenza per l'inizio della settimana sarà per una conferma dell'anticiclone e dunque del bel tempo. Vediamo il dettaglio di lunedì 2 ottobre. Sul Veneto splende sempre il sole, sarà infatti una giornata all'insegna di un cielo limpido o al massimo velato. Vediamo anche le temperature che non avranno particolari variazioni rispetto ai giorni scorsi. Il clima sarà molto mite con valori minimi tra 11 e 18 gradi, massimi tra 24 e 29 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui ampio soleggiamento, su tutti i settori la grafica ci mostra un cielo sereno e sgombro da nubi. Temperature minime sui 15-18 gradi, massime sui 26-28 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove ci attende anche in questo caso una giornata soleggiata e particolarmente gradevole, con temperature minime intorno ai 12-13 gradi, massime invece intorno ai 27-28 gradi all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in nostra compagnia. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura.